C'è stato oggi 13 maggio 2018 questo gran premio di Spagna e a vincerlo è stato il buon Lewis Hamilton. Si stende su un terreno d'oro, quindi un terreno dorato e conquista la medaglia d'oro. Davanti a lui il buon Bottas, la Ferrari di Vetter purtroppo si trova ai piedi del podio. Batosta sonora quella di oggi che la Ferrari prende prima dell'anno. La Mercedes in Spagna accumula la doppietta mentre la rossa con il suo cavallino rampante resta fuori dal podio e incassa purtroppo dei distacchi piuttosto significativi sia in classifica piloti che anche in classifica costruttori. Una vittoria dunque di netto che Hamilton è riuscito a conquistare. Purtroppo è andata così per la Ferrari di Vettel che non aggiunge il primo posto. Invece Hamilton arriva primo e vince questo gran premio di Spagna. Grazie per l'ascolto e per la visione. Il video termina qua. Iscrivetevi se volete, commentate, fatemi sapere cosa ne pensate. Un caro saluto e al prossimo video da narratore italiano. Grazie per la visione.